siccome non siamo qua a scopare il mare, come si suol dire, tutto in un senso, cioè, c'è un significato a questa serata. Che bello che sei. Particolare, come tante serate, c'è anche un bel venticello, si sta pure bene. C'è un significato, cioè noi siamo chiusi qua come in una bolla, fuori ci sono altre cose, anche molto brutte, però qui stasera ci sono solo cose belle, c'è soltanto voglia di tenersi per mano e soprattutto c'è voglia di sentire queste parole, te lo so che dirò, non sono mie, sono di un grandissimo, grandissimo poeta del Novecento che si chiama Nazim Hikmet ed è il programma di questa serata. Il più bello dei mari è quello che non navigammo. Il più bello dei nostri figli non è ancora cresciuto. I più belli dei nostri giorni non li abbiamo ancora vissuti. E quello che vorrei dirti di più bello non te l'ho ancora detto. Perché Nazim Hikmet, con cui partiamo, che ci racconta la sua vita e si chiama Alex Zanardi. E sto facendo tardi, poi che ti guardo e vedo, ma ci sono le stelle fuori e un mare di colori. E se non potrò correre nemmeno camminare, ti aspetta un lungo viaggio e un mare che ti spazza via i remi del coraggio, la vela che si strappa e il cielo in tutto il suo furore, però per navigare solo, ragazzo, basta il cuore. Qui si tratta di vivere, non di arrivare primo, e al diavolo il destino. Se non potrai correre nemmeno camminare. Dice, ma lei cosa fa lì? Non lo so, me l'ha detto mia moglie. E le donne intelligenti applaudono perché effettivamente è uno scherzo, non gioca. Invece di incazzare con il socio maschilista stronzo, non è vero, proprio io maschilista, non è vero, io no, io ho questa donna per mano da 43 anni e anzi lei ha per mano me. E le voglio dedicare un madrigale, cioè una canzone d'amore solo che è per lei per sempre, lei che è stata Beatrice, è stata Laura, è stata chiunque, fino anche Minni e Clarabella, tutto, tutte le femmine del mondo sono in lei, tutti i poeti. Ogni canzone d'amore si perde nel vento e non sai dove va. Ogni canzone d'amore è la stessa di ieri e di mille anni fa. Bella, raggiungimi al fiume, capelli di rame, ricordati me. Bella, se parto non piangere, perché quando torno ritorno da te. Ogni canzone d'amore svanisce nel vento e lo sai dove va. Va da una donna sognata, perduta per sempre, e non torna.
ritorna, ritorna per dirti che un'altra verrà, che non finisce mai niente, e il cuore lo sente, e il cuore lo sa. Portami via questa notte. La mia ragazza ha un figlio e lunghe calze nere, si mette un dito in bocca prima di fare l'amore, si muove come il mare fra l'Africa e la Spagna. Voi non ci crederete, la mia ragazza e ti insegno un gioco. Amore come il vento, amore divertente, che corre sopra dei colori, delle musiche, non si comprende che ci sono. C'è un motivo, perché tutta questa realtà infangante, crudele, anche versatile, questa realtà che ci toglie, ci mette anche l'uno contro l'altro, tutta questa realtà da cui siamo subissati continuamente, ha bisogno di un buco, di un forellino, di una fessura, di qualche cosa che si possa strappare un attimo e faccia respirare, cioè faccia vedere di là del sipario. Che cosa c'è di là del sipario? Di là del sipario c'è una piccola, piccola cosa che si sente qua alla buca dello stomaco. Quando si riconosce in una canzone, in un quadro, in una nota, in una statua, si riconosce l'umanità, la grandezza del pensiero, la grandezza dell'immaginazione. E questa piccola cosa si apre, prende tutto il corpo e diventa calore. E quella sì che serve e si chiama emozione, che il PIL non dà assolutamente e nessun soldo al mondo lo dà. Spento della tua pazzia, te ne sei andato via, piegando il collo come il gambo un fiore, scommetto un girasole, sparpagliato grano, pulviscolo spezzato a luce e bocche aperte senza voce, nei vecchi dallo sguardo che non c'è, o le nostre sedie. Le nostre sedie così vuote, così persone, così abbandonate, e il tuo tabacco sparso qua e là. Dolce amico mio, fragile compagno mio, che hai tentato sotto le tue dita di fermarla la vita, come una donna amata alla follia, la vita andava via, e più la rincorrei, e più la dipingevi, a colpi rossi per tenerla stretta. Perché
ero stato accusato di aver dato uno spinello a un ragazzo. Cosa non vera, ma fosse stata anche vera, mi sembra un po' ridicola andare in galera per una cosa del genere. E comunque, siccome le cose non vengono mai da sole, ma insieme, due giorni prima di finire in galera, mia moglie mi ha piantato con uno di Torino. Non è che uno di Torino sia meglio di uno di Verona, però quello era di Torino. E mi sta sul cazzo la cosa, sinceramente. Naturalmente sto parlando della ex moglie, quella dei 43 anni è venuta dopo. E non ho niente nemmeno contro l'ex moglie, poveraccia, gli ho fatto fare una vita di infami, bruttissima. Comunque mi ha messo in galera. E in galera pioveva dentro, perché era uno sgabuzzino io, e c'era solo un vaso con una mela, e basta. E io dovevo pensare in galera, che non sapevo nemmeno perché ero in galera in quel momento, che lei se n'era anche andata. E siccome non avevo niente da fare, ho scritto questa roba qui, con una penna che avevo per caso in tasca, ed è una canzone quindi di 40 anni fa almeno, 43 anni fa per la precisione, e la faccio. Io vorrei rivederti per tutte le sere che ho guardato la tua foto in un vaso di mele. Non ti ho mai voluto tanto bene, vedi, quasi quasi ti conviene. Ti ho mai scritto lettere d'amore. Hai ragione, forse sono solo, ho comprato il cielo, ma non lo stando col cuore pronto, stanotte va. Silenzio dove? Ha una collezione insuperabile di taglie, molte tutte vuote già da tempo, le bottiglie. Dorme sul cavallo che non lo sopporta più e si è fatto un mazzo per la pampa su e giù. Ogni notte passa e getta un fiore a qualche porta, rosso come il sangue del suo cuore di una volta. Poi galoppa via fino all'inganno dell'aurora, dove qualche caucio giura di sentirlo ancora, cantare ancora. Ah, bandolero stanco, stanotte un pianto pensando a te. Dov'è? Se chiudo gli occhi dentro gli occhi, sei di nuovo quello vero.
perché chissà se possono tornare a casa. E allora una donna per tutte, una ragazza di 20 anni che si è tagliata i capelli, ha preso il fucile, è andata a combattere per un altro popolo, perché anche di queste cose non si parla, i curdi. Una grandissima genia, una nazione senza terra, osteggiata da tutti, e lei, curda, è andata a combattere come donna e come combattente e a morire contro l'ISIS. E lei, questa bellissima ragazza, bella dentro, innamorata del suo paese, della sua vita, della sua libertà, e come vuoi che vada, come sempre, siamo qua. Ti vedo così poco, ma soltanto tu sei tu. Con quelli là non ce la faccio più. Papà, lasciamo tutto e andiamo via. Papà, lasciamo tutti e andiamo via. Tu li hai giocati tutti senza avere in mano il re. Pieno e cavalli o niente, tutto il resto che cos'è? Ti sei giocato donne che impazzivano per te. Eppure un giorno hai pianto in un caffè. E ci sono stati i giorni da piantare tutto lì. Eppure li hai giocati sorridendoci così. Per te l'estate non comincia, non finisce mai. E vivere la vita come fai? Papà, lasciamo tutto e andiamo via. Papà, lasciamo tutti e andiamo via. Che non avrò, dimenticherò.
volte ho creduto e amato, sai, come se non avessi mai creduto, come se non avessi amato mai. Mi perderò in una notte d'estate che non ci sono più stelle, in una notte di pioggia sottile che non potrà bagnare la mia pelle, e non saprò sentire la bellezza che ti mette nel cuore la poesia, perché quella vita adesso, questa vita, non è più la mia. Ma tu dammi in cambio le sue rose blu, fagliele rifiorire, le sue rose blu, tu ridagli indietro le sue rose blu. Continua a scrivere la vita, dai, sì.
fermi questa umanità, anche restarsi a un solo uomo. Chiamami ancora, chiamami ancora amore, chiamami sempre amore. Perché noi siamo amore. Penso di avere fatto del mio meglio, e così, perché vincere significa accettare, se arrivo vuol dire che a qualcuno possa dire, e questo lo dovessi mai fare, tu questo figlia, figlia, non voglio che tu sia felice, ma sempre contro, finché ti lasciano la voce, vorranno la forza della sua felicità, lucirà sul suo. C'è di strano, siamo stati tutti là. Ricordi il gioco, entrò nella tua. Tu ti nascondi e se ti trovi, ti ama. Ma stai barando, tu stai gridando. Così non vale, è troppo facile così. Provarti, amarti, giocare il tempo sull'erba morta con il freddo che fa qui. Ma il tempo è mica, mi ha messo in mezzo, non sono capace più di dire un solo no. Ma dammi indietro. Milano, scusa, stavo scherzando. Luce al San Siro, non accenderanno più. Thank you.
Okay.